Tu vuoi far scappare i fidanzati delle nostre figlie. E per il loro bene. Per il loro bene. Vogliamo avere un figlio. Io esco. Ciao. La seguo. Lo stronzo che sta dietro a mia figlia. Prendiamo una bella escort e lo ricattiamo. Scusa. Valentina. Sì, però, per il mio. Ma che succede? Sai qual è il problema? Non sono le nostre pinde. Sono loro. Sorpresina. A de me è un'altra sorpresina. Grazie.